La prima volta che invocai il vento ero in fuga nell'arido deserto, in cui non c'è oasi da sognare, ma orizzonte piatto color ocra, notti e giorni sempre uguali, ascoltando tuonare il sibilo, il respiro. Era il soffio ricco nel tempo che ogni cosa assetta in armonia, a poco, tra passi e stelle. Non è un'attesa, poiché tutto è fermo, frenato da un dolore al petto che rischia emozioni, catastrofi. È un andar senza speranze, fino al passaggio naturale, alla seconda volta in cui invocai il vento. Mi alzai che albeggiava, aprii la finestra, respirai, sorridendo senza lacrime. The first time I invoked the wind, I was feeling in a dry desert, in which there is no oasis to dream of, but a flat other horizon. Nights and days are alike. Listen to the thunder of the his breath. It was the rich blow in the time, which shows everything in harmony, little by little, from stars to stars. It's not an expectation, since everything is still, held by a pain in the chest that risks emotion catastrophes, its hopelessly wandering till the natural passage. The second time I invoked the wind, I stood up and it was dawning. I opened the window, I breathed, smiling without tears. Nella sala vuota del tempo l'amore danza in eterno, sta con i bimbi depressi che non sanno d'essere al mondo, in compagnia è avvezzo a cercare nel vino rifugio per non provare ribrezzo della vacua crudeltà umana. Quando è al lavoro salta sopra le rovine del suo mitico continente e non c'è scampo, ti innamori incosciente. In the empty chamber of time, love dances eternal. It stays with the dressed kids, who don't know they are alone in the world. In company he is used to seek for a sheltering wine, so not to feel disgusted of the empty cruelty of mankind. When he is at work, he jumps on top of the ruins of his mythical continent, and there is no way out. You fall in love reckless.